Allora ci siamo dopo la Stramilano dei 50.000 sulle note della fanfara e ovviamente con il vostro applauso buttate via gli ombrelli, non servono. Parte la Stramilanina, un'altra festa! Mamme, papà e tanti splendidi bimbi! Buona Stramilanina! Solo applausi, forza! Forza mamme e papà, forza! Buona Stramilanina a tutti! Forza, forza! Buona Stramilanina alle mamme, ai papà, a questi splendidi bimbi, ai nonni, alle nonne, ai bisnonni, a tutti! Un grazie grande che siete qui oggi a questa 39esima edizione della Stramilano! Buona camminata a tutti! Grazie di averci portato a correre anche lo Yeti! Buona giornata a tutti, buona camminata! Forza! Bellissimo questo colpo d'occhio di bimbi, bimbe, mamme, papà, nonni, bisnonni! Buona camminata a tutti! Ci vediamo poi all'arena civica, all'arrivo!